madama scintilla tu sei nel fuoco il pubblico lo infiammi col tuo sorriso unito a forza e volontà ma se volteggi sei anche nell'aria libellula che vola farfalla impetuosa sulla distesa d'acqua domini anche il mondo la sua gravità scompare in un secondo ma poi ritorni a terra solida e compatta il tuo contorsionismo rinforza il tuo dolce agonismo e scusa se ho sbagliato a dirti Gaia sei nel fuoco tu sei nella terra nell'acqua e nell'aria più che mai insieme di elementi unione di beltà grandi sentimenti gioia volontà e lasci dei messaggi al termine del fuoco che terra acqua e aria raccolgono in un gioco gioco di allegria unito alla bontà di un animo eletto a vincere e a piacere sei Gaia la mia fata fuoco acqua terra aria